Le colline del Prosecco come le Dolomiti e le ville del Palladio, patrimonio dell'umanità, un'ambizione d'eccellenza, un riconoscimento che farebbe balzare l'area compresa tra Conegliano e Valdobbiadene, tra le meraviglie del mondo, i vigneti e le colline, il lavoro dell'uomo e il vino, gli elementi che hanno dato vita a un intero territorio e che da centinaia di anni lo caratterizzano, potrebbero diventare beni dell'UNESCO, un paesaggio straordinario che ispirò pittori come Giambattista Cima e poeti come Andrea Zanzotto. La richiesta è per il riconoscimento quale patrimonio culturale, ovvero dove la presenza dell'uomo e il territorio hanno fatto delle specificità particolari. E a promuovere la candidatura dell'area sarà l'ente provincia, il Consorzio per la tutela del Prosecco insieme all'IPA e alla Camera di Commercio. Potrebbe aumentare la nostra attrazione anche per la presenza dei turisti, anche per valorizzare la nostra attività manifatturiera e ovviamente in primis quella legata alle attività agricole del gusto come il vino prosecco. La firma del protocollo ha dato il via ai lavori che avranno lo scopo di produrre due documenti, una relazione che attesti i punti di forza del territorio e una previsione della gestione della zona per il futuro. Poi il lavoro sarà presentato dalla Regione al Ministero dei Beni Culturali e infine all'UNESCO. I tempi che noi prevediamo sono circa di 1 anno e mezzo, 2 anni per ottenere il riconoscimento UNESCO, ovviamente se il Comitato UNESCO ravvisa le qualità di questo territorio.